Ad Agrigento, in occasione delle mandorle in fiore, il consorzio turistico Valle dei Templi, presieduto da Emanuele Farrugia, ha accolto in visita l'ambasciatrice della Gran Bretagna in Italia, Jill Morris. Lo stesso Farrugia afferma: siamo molto contenti che abbia accettato il nostro espresso invito. In concomitanza con la fase di avvio del mandorlo in fiore, la sua presenza ad Agrigento, già pensata lo scorso anno dall'allora presidente Lagaipa, certamente ci inorgoglisce e può aprire interessanti interlocuzioni in chiave turistica tra il Regno Unito e il nostro territorio. Sì, ma prima cosa c'è un'accoglienza calorosa, perché ho sentito ovviamente che qui in Sicilia, anche ad Agrigento, c'è un'accoglienza calorosa, ma personalmente ho visto oggi e sono molto molto grata. Ovviamente i templi qui rappresentano un tesoro, un patrimonio culturale a livello mondiale e io volevo rendere omaggio anche al comune d'Agrigento, al consorzio, al soprintendenza per la tutela di un tesoro internazionale. Ci sono tanti legami storici, culturali fra il Regno Unito e la Sicilia, ma anche mi tengo a sviluppare i legami commerciali fra il business. Durante il mio piccolo viaggio in Sicilia queste settimane ho scoperto anche gli imprenditori e ho scoperto lo spirito imprenditoriale che esiste in Sicilia. Ma è un grande onore avere l'ambasciatore d'Inghilterra ad Agrigento, l'ambasciatore Jill Morris, grazie a Fabrizio Lagaipa, già presidente del consorzio turistico, che lo scorso anno aveva invitato più ambasciatori ad essere presenti in occasione della festa del mandorlo in fiore. Noi siamo onorati di ricevere Sua Eccellenza l'ambasciatore, tra l'altro si è dimostrata disponibilissima a creare anche rapporti culturali appunto con la sua ambasciata, per cui ci aspettiamo grandi cose da questa visita, anche perché lei è veramente entusiasta di quello che è la nostra ricchezza, di quello che è il nostro patrimonio culturale. Noi dobbiamo ringraziare intanto l'Accademia delle Belle Arti, il direttore Alfredo Prato e il professore Domenico Boscia, che hanno realizzato dei piatti sia per l'ambasciatore sia per la regina e anche per Theresa May. L'ambasciatore ci ha garantito che arriveranno a destinazione, per cui siamo felici di questo dono che abbiamo dato all'Inghilterra e naturalmente speriamo che per il futuro ci siano occasioni importanti. No,